Non l'ho capito Non l'hai capito? No E ora te lo spieghi Un cervello dietro il frigorifero Sottile e quale perché sto pagando Non c'è niente Ah! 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 E per fare la spesa? Io non mi voglio arricchare la vinta Ah! Io ne sapevo! Per la cima del Mainard E perché? Per cattare un po' di pane e murtatella Ora in colpa la stazione a prendere la guerriera per arricchare la vinta E non vai! Riman Vesta buona Renda la vita loro Avistano delle quattro animali a disposizione Avistano a dire Non c'è qua a rendere un caraccio Non leone a rendere un niente Non mi sono incroppato le spalle E non succio come un amico a fare Ah!